PAPERE! Uè bella gente! Uè bella gente! Il gioco delle palle volanti insieme a Surreal Power, Stepney e Anima! Ciao a tutti! Ciao! Anima non c'è! Siete pronti alle PAPERE! Ecco abbiamo il Gabipo! E c'è sta pure! E c'è sta pure! PAPERE! E c'è sta pure! E c'è anche Giuliana! Ci mancava! È un po' ritardato! Non c'è anche l'Italia! Vuol dire che è in ritardo! Comunque ragazzi è utile di partire subito con la free for all e vediamo un po' Maestro Splinter si va! Se parte! Il maestro Splinter è il coccodrillo! Ci pare un po' eh! Oh raga fermi! Mi ha spinto! Mi ha spinto! Mi ha spinto! Mi ha spinto! E ammazza tutti! Buona! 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 Ma sono! Triple killer ragazzi! Ma è vero! Che palle di nuovo! Bene mio! Certo! Prol di merda! Quella cagna! Quella cagna! Quella cagna è chi? E' morto! Ma anima che sta succedendo! Non lo sento! Non lo sento! E' morto! Anima! Mi è crasciato la dies! Anima! E' morto qualcuno! E' morto tutti! E' morta la lingua! Pronto? E' morto Anima! Pronto! Pronto c'è qualcuno! Guardate come mi gratta la schiena sul muro! Guardate come mi gratta la schiena sul muro! Malti cazzo adesso mi faccio il culo a tutte e due! Uno e due! Perfetto! Mi stavo grattando la schiena sul muro! Ma che cazzo ti permetti! Ma anima che fine ha fatto! Ma aspetta! Ma cazzo ma raga! Ma hai già iniziato! Io ero andato a prangermi un sandwich! Un sandwich? Ma già sono losangeles ecco perchè! Ragazzi ti ho detto che è un po' ritardato! C'è che è in ritardo delle cose! Ma hai andato un attimo di odio e non inizierà subito! E' un po' in ritardo ragazzi! Ma ogni cosa che si fa ha un paio di minuti! Ma ho fatto una kill! Comunque hai fatto una kill e adesso sarà l'ultima della tua vita perché morirai! Perfetto! Ragazzi state facendo vincere Vegas! Ma di strapotere! Vabbè ma ragazzi ma ha fatto 3 kill su di me! Ma che fighi! Guarda la! Guarda che kill così! Guarda il coccodrillo come fa! Ma che cazzo fai subito! Ma tu sei imbambito tutto insieme! Dai! Ma pure loro hanno fatto la kill su di te! Non te la piace! E' il creatore del canale! Guarda! Tu castrozzo! No! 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 Nogli! Così mi piace! Così! Mi piace! Così mi piace! Whatee! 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 Guarda che cazzo di chiesini che fa sta palla! O adesso diverrò il cazzo! No! Step! Step! Vai con l'installata! Guardati di Steppi che la macchia svanisce Ha parlato Surry Non sei più mio amico E la vicinissi dai 8 hits, 8 morti, 88 confirmed Do un'altra possibilità Andiamo, andiamo, andiamo Perché Vegas è un Dio buono Nella stanza della follia, BAM Il primo a morire chi sarà? Surry No, da io Ah, ben passato Ecco, bravo a parlare Succate tutti Ciucciami la palla Quella destra che la sinistra è sudata E' un contile Bravo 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 Hai preso la palla in faccia Bravo Bravo Cazzo Ma fa un culo Attenzione Steppi non si muove Eh vuoi trillare No, non è vero Ma l'ho presa Godo Ah, l'ho presa Utre Ma che cazzo è che vince Stacco la teoria di roffolo e vince anima Che è sta merda Non stai zitto Non dire bugia Guarda come Non chiamo la polizia Non ti provare Non ti chiami la Pezzo di merda Infatti Tanto la prendo Che pensi Ecco la presa E la ripresa E la ripresa In faccia Mi deludi anima Mi deludi anima Chiamo la polizia La prossima volta Dai figlia La polizia La polizia è buscata Bella lì Questa triple kill facile facile E vada a prendere E non posso saltare In alto No Si è per te Minuzzi È mio Ma la polizia è buscata Ma la polizia è buscata Fuga De la ruvata Cosa hai sultimi che sei un cazzo di borsone No Guarda Di champion Aia Tutti su Giuse E la macchina svanisce Una Due Ma io che cazzo provo a fare Il suo cazzo di x Non so mai È big dei freni Questo palla Ma io la voglio rinviare Ho presa No Allora l'ho presa io Ho presa io Papere Come si fa Dio l'ho presa No Papere E due No La continuo a prendere Anima A forza del Capibbo Ehi su quanto mi drava Giuliana Uè bella gente Questo video si chiama anche il Capibbo sulle talliche Dai abbiamo capito No Oh cazzo Tutti a uno No anima devi parlare col Capibbo Se pari col Capibbo vinci Uè c'ho l'amica che è Giuliana eh Dai dai Tira sta palla Grazie della cist Grazie della cistite Vabbia No Prendi l'anima Oh porca gioia Che sei mangiato il pallone Non dovevi respiro Dai si parte Questo striker finale Non volevo farlo Riusciremo a giocare Dai anima Ma che siamo andando Ma tranquillo Tranquillo sto in porta Fai vedere con il passo di fatto Bella lì mi è piaciuto Sono fatto de merda Dai Primo gol Dai Dai Così Secondo gol Vai 2 a 0 Dai fast fast Dai Dai e surri Schiacciata centrale così Lui la schiacciata è quella che prendi in faccia Bella la parata Bella su di schiacciata Ci provo Da dove Brava Ma adesso Sì Sì Bella surri Nice beach Andiamo Nice beach cosa Nice beach Va fa culo Nice puttana Ragazzi Prendila Goal Porca troia 4 a 1 Questa si domina Così a caso 5 a 1 No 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 Cioè ha fatto il giro della pappa 5 volte raga No Bravo ste Cattivo come laggio Laggio Surri Ti voglio goleador Ti voglio goleador Surri Voglio goleador Surri Dai Sperimenta Speriamo in faccia Andiamo a comandare No Pensavo di aver vinto i pivellini Cazzo Vi rubo le caramelle come i bambini Tuo mamma è un fitello Dai Dai Surri Dai Surri Bella Surri Palonetto Lo vedi che non arriva neanche in cima Sto ebete Ma prendi Entra dentro Buttala dentro Accola Ci mancano i kill Ci mancano i kill Non so chi il suo Goal Cuglione 2 kill Goal Punti Al fanculo Madonna Surri Goleador Surri Goleador Guarda me la venga a prendere in casa tua Hai anima No No Come è possibile Come è possibile Surri Tutta la testa Oddio Che school Che track Che track Ragazzi Io spero questo video vi sia piaciuto Sto prima decima X E volete un nuovo episodio Le da righe che non c'era da tanto tempo sul canale Ringrazio Step Se non era poi Animo Arcivato in sti video E non c'era passia Ciao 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 Grazie.